Musica Musica I colori troppo vivi, nelle fantasi e suicidio, gli occhi tristi dei vitelli, le mie stratificazioni, tutto il vuoto dei consigli. E attraverso il finestrino, i Gesù abbederati, di fiele ed aceto. Musica Aiutatemi a trovare timore superiori, mai alloccio nell'infanzia, tanto stretta e imputredita. Nell'orgasmo, nell'ascesso, dentro al bar che si accartoccia. Non voglio più star male, tra le azzurre trasparenze. Musica Musica All'occhio di ciocciare, fiori magri di Quasimodo, comprese stravaganze, discoteche riesumate. Medicine, iridescenze, stronze, punte degli ombrelli, scivolosità di stelle, sopra sveglie altea. Musica Musica Agonie di trampolino, i sussulti di platea. Musica Le funeste incongruenze, queste deliche chimere, nei pensieri della gente, il dolore degli amici, nel dissenso del torace. Musica I sorrisi proprio biblici, il tip-top dei tasti neri, e mai più una matita. Musica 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 Ma per tutte, finalmente, senza casa. Grazie Grazie.